Ma da queste parti, che cosa si fa la sera? A parte avere vodka liscia. Massimo, questi sono pregiudizi. E allora voi in Italia mangiate soltanto la pizza, avete il mandolino, la mafia. Ah, basta, ho capito. Madonna, come siete orgogliosi voi russi. Come siete orgogliosi voi russi. La senti? È musica. Scavalchiamo. No, no, sei matto, non si può, è proprietà privata. Ma che proprietà privata! Io lo so perché lo dici, perché non lo sai fare. Certo che so fare, non so scavalchare un'infariata, forse tu non lo sai fare. Ma tu forse non hai capito con chi ha a che fare. Vieni. No, Massimo. Ecco, vedi? Vieni, non sai fare, te l'avevo detto, viene giù. Italiano. Vai. Dammi la mano però. Vedi qualcosa almeno. Che cosa c'è? Non ce niente. Chiara, chiara, chiara. Scusa. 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 No, no, no. Scusa. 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 Grazie a tutti. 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 E tu dove sono adesso? Voglia di evadere, vengo qui. Mi siedo in queste poltrone e comincio a viaggiare. Beh, perlomeno è economico il prezzo del biglietto. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Poche storie d'amore ho avuto nella mia vita e tutte finite male. Qualcuno mi ha detto che ci si innamora soltanto una volta, ma io non ci credo. E quando pensavo che fosse ormai finito tutto e che il mio treno fosse già passato, ecco che mi sbagliavo. In giro ci sono persone che vogliono essere amate e persone che sono disposte ad amarci. Bisogna solo credere che tutto parte da noi. Noi siamo energia e come tale attraiamo situazioni e persone. L'energia non si crea e non si distrugge. Tutto si trasforma. Anch'io avevo bisogno di trasformarmi in qualcosa di migliore. E con Vladimir ci stavo riuscendo. Anche non si crea e non si crea e non si crea e non si crea. Davvero? Dai ma che dici? Sì. È bellissimo. Ci metto tanto tempo. Infatti è difficilissimo. Come hai fatto? No, dai. Grazie. Some people get lost. Some people can't see. Someone lives his life always searching for the right clue. Hope that someone is you. I've collected a few precious days. They're sleeping through my fingers like candies in a lake. What's the point of living like a king in a world you'll never share. Nothing matters there. And I can't quit with faith in life. And I can't cross the space and time. And I can't die just to be closer to you tonight. It's a well-known story. Too much pressure always makes you part. Kill yourself every minute, every day. Just by sitting in a sub-cold chair. Can't you see? Now I'm here. It's me. I was afraid of my shadow. Always learned that keeping a treasure safe is not always the life I'm supposed to live. Change the color of your skin. Make yourself the hideous enemy of the one you were. And I can't quit with faith in life. And I can't cross the space and time. And I can't die just to be closer to you. Tonight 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 Grazie a tutti Grazie a tutti